Durante una recessione economica il prezzo del petrolio tende a scendere, lo sappiamo. Per diverse ragioni, no? Una ragione potrebbe essere la diminuzione della domanda, quindi perché effettivamente durante una recessione l'attività economica delle aziende tende a diminuire, a rallentare, la produzione diminuisce. C'è inoltre una riduzione dei consumi, quindi le famiglie, sentendo recessione, iniziano a spaventarsi un attimino, dire ok, forse è meglio che inizi a conservare un po' di soldi. Quindi le famiglie iniziano ad accumulare liquidità. Inoltre, essendoci dei cicli di mercato, gli speculatori speculano, sanno che c'è una recessione, scommettono contro il mercato, vanno short crude oil, vanno short materie prime, vanno short quello che il ciclo del mercato magari indica che debba scendere. Inoltre ci sono delle politiche monetarie molto restrittive, sia a combattere le varie cose che hanno portato a una recessione, magari come sta succedendo ora con un'inflazione molto elevata, quindi una diminuzione della liquidità e un'abbondanza di offerta, perché magari durante questa rosea produzione, rosea crescita economica, le aziende si sono ritrovate nell'inventario ancora prodotti che non riescono a smaltire, quindi l'offerta aumenta. Quindi tutto questo inefficia sul prezzo del petrolio che scende. Grazie a lui vengono prodotti innumerevoli prodotti, scusate il gioco di parole. Grazie a lui vengono trasportati in tutto il mondo tramite aerei, tramite gomme, tramite tantissime cose. Il petrolio è di fondamentale comunque importanza, quindi per questo motivo durante una crescita economica il prezzo del petrolio tende a salire perché c'è una forte domanda. Durante una recessione il prezzo tende a scendere. Ma andiamo a vedere ora che cosa sta succedendo con il petrolio e come potrebbe inficiare i mercati finanziari con un grosso dump, ragazzi, perché effettivamente stiamo vivendo quasi una crescita economica per come si sta comportando il prezzo del petrolio, anche se effettivamente non lo siamo. Benissimo, io direi di passare subito, immediatamente ai mercati. Ecco qua, io volevo farvi vedere inizialmente un post di Jim Bianco. Se non lo seguite, ragazzi, vi invito a seguirlo perché è un ottimo ricercatore ed è veramente interessante andare a leggere le sue analisi. Quindi il 2 settembre ha postato questa analisi, oggi la sto leggendo ed è veramente interessante sentire quello che dice. Qua dice che il crude oil e gasoline sono i principali attori del mercato in questo preciso momento, perché vedete qui del 06 del 2023, che sarebbe gennaio, febbraio, marzo, aprile, maggio, da giugno a settembre ha avuto uno spike, un rialzo dei prezzi del 26,4%. E questo che cos'è? È indice semplicemente di una crescita economica forte. Perché? Perché c'è una grossa domanda, ma domanda perché ovviamente gli Stati Uniti, secondo tutte le misurazioni effettuate qui dall'Energy Information, poi andatevela a leggere quello che dice, secondo tutte queste stime gli Stati Uniti sono in crescita economica. Quindi ragazzi, una cosa che voglio farvi vedere è il perché ora sembra che la domanda stia aumentando. E questa domanda potrebbe inficiare il sentiment del mercato, perché se c'è una crescita della domanda, le persone potrebbero pensare che è finita, cioè c'è stato questo soft landing, ma effettivamente, nonostante ci sia stato questo soft landing, ora stiamo riprendendo e quindi crescita economica. Ma vi farò capire che effettivamente potrebbe non essere così. Allora, queste qua sono le riserve del petrolio, le riserve strategiche degli Stati Uniti, che sono state utilizzate per inondare il mercato di offerta e quindi tenere il prezzo stabile al ribasso. Cosa che secondo me è stata sbagliata, perché allo stato attuale sì, ok, sono riusciti a tenere bassi il prezzo del petrolio, però ora che cosa è successo? L'OPEC ha dimezzato l'offerta, dimezzato la produzione, dimezzando quindi l'offerta. Gli Stati Uniti non possono più inondare il mercato d'offerta
e la domanda abbiamo visto che piuttosto che rimanere stabile sta aumentando. Di conseguenza questa cosa qui porta a un aumento dei prezzi. Ma questo aumento dei prezzi che cosa genera? Genera inflazione. Genera inflazione perché il prezzo, come abbiamo detto prima, si va a ripercuotere su tutti i beni necessari, primari, secondari, eccetera. Quindi se voi, non lo so, della farina che sta in qualsiasi parte del mondo essa sia, deve essere trasportata, viene trasportata grazie al petrolio. E se il petrolio aumenta, quel prezzo deve essere messo su, diciamo, alla fine della catena produttiva, mi verrebbe da dire, non so se è corretto. Quindi lo paga il consumatore, il customer finale, chi acquista la farina paga anche quello. Quindi devono aumentare i prezzi, altrimenti non ci rientrano. Quindi piuttosto che andarci sotto devono aumentare i prezzi. E quindi ragazzi questo porta a inflazione, quindi porta all'aumento dei prezzi. Ma voglio farvi vedere quello che ho detto. Questo qui è il gruppo VIP, ragazzi. Faccio un piccolo reminder per tutti. Abbiamo aperto il gruppo VIP. Il gruppo VIP, ragazzi, se non lo sapete, è 10 volte superiore per le analisi che facciamo e per tutto quello che inviamo al gruppo free. Se ti piace già il gruppo free, ci sono 560 persone attualmente e continuano ad entrare, che sono felici di essere nel gruppo free. Troverai il 10 volte maggiore la soddisfazione del gruppo VIP. Allo stato attuale sono 7 persone all'interno, sono felicissimo che ci sono e anche loro sono felicissime. Quindi mi raccomando, venite a fare un giro, non per forza nel VIP, anche nel free. È una bella situazione. Allora, qui l'abbiamo già spiegato, io vorrei più che altro concentrarmi sulle correlazioni e implicazioni. Ovviamente il petrolio abbiamo già detto che è notoriamente correlato all'inflazione perché gli aumenti del prezzo del petrolio tendono ad aumentare tutti i costi dalla produzione al trasporto, influenzando quindi l'inflazione. Anche qui gioco di parole. Ma la cosa che voglio farvi vedere è che se aumenta il prezzo del petrolio tende ad aumentare l'inflazione. E se aumenta l'inflazione, l'inflazione tende ad aumentare che cosa? La politica monetaria. Tende a restringere le politiche monetarie. E restringendo le politiche monetarie significa che i tassi di interesse tendono ad aumentare. E se tendono ad aumentare i tassi di interesse, seguitemi bene, tende a diminuire la liquidità monetaria. Se tende a diminuire la liquidità monetaria, quindi dove un'azienda può prendere meno soldi in prestito perché ha un tasso svantaggioso, le persone non possono acquistare le case. Abbiamo visto anche sul gruppo VIP un'interessante analisi sul costo delle case, quindi attenzione. Quindi la liquidità monetaria, se diminuisce, impatta i mercati finanziari e i mercati finanziari sono strettamente correlati ancora al mercato delle criptovalute. Quindi ragazzi, tutti questi, cioè con un solo evento che sarebbe l'inondazione d'offerta da parte degli Stati Uniti del petrolio, del crude oil, si sta innescando tutto questo meccanismo che, ragazzi, potrebbe innescare, diciamo, una correzione graduale, non graduale, dei mercati. Ok? Quindi, in conclusione, l'attuale andamento dei prezzi e del petrolio e il declino delle riserve strategiche di petrolio degli Stati Uniti rappresentano una sfida significativa per l'equilibrio economico, perché ovviamente gli Stati Uniti devono riempire le loro riserve strategiche e in qualche modo dovranno fare, magari non lo faranno ora perché altrimenti la domanda continuerà ad aumentare ancora di più. L'OPEC ha dimezzato l'offerta, di conseguenza aumenta il prezzo. Quindi questo fenomeno è correlato a molteplici aspetti economici, dall'inflazione ai tassi di interessi, dalla liquidità monetaria ai mercati finanziari, fino ad arrivare alle criptovalute. Ovviamente, ragazzi, ci sono alcune cose che tendono a far pensare che chi è all'interno dei mercati tradizionali
sapendo di un eventuale crash, potrebbe trasferirsi su Bitcoin e non sulle criptovalute in generale, ma solo ed esclusivamente su Bitcoin. Quindi anche questo sarà da, diciamo, come dire, da monitorare molto attentamente. Inoltre, voglio portare la vostra attenzione a questo dato economico che uscirà il 13. Allora, secondo me allo stato attuale potremmo ancora vedere diciamo, un previsto molto, cioè un attuale, scusatemi, quindi un prezzo del CPI, quindi dell'indice al prezzo al consumo americano, ancora nel range. Magari potrebbe uscire leggermente più alto, ma questo solo grazie all'effetto base che ci ritroviamo, quindi potremmo tranquillamente essere ancora in linea. Io direi di stare attenti già dal mese prossimo, ma nel caso in cui dovesse succedere che i prezzi dell'inflazione dei prezzi del petrolio vanno già ad incidere sull'inflazione, quindi questo dato qui del 13 uscirà un po' più alto del previsto, quello per cui dobbiamo fare attenzione è questo, quindi CPI mensile di agosto, vabbè, dov'è? Eccolo qua, decisione sul tasso di interesse della Fed. Questo qua è una delle cose dove dobbiamo fare più attenzione, ma voglio farvi vedere un'altra cosa, Fed Watch Tool interattivo, vediamo allo stato attuale come viene prezzato. No, non questo, The Watch Tool. Questo qua è un qualcosa riguardante le case dell'analisi che è stata fatta sul canale Premium. Allora, vediamo. Ragazzi, non ve le faccio vedere perché altrimenti sarebbe scorretto verso chi è in abbonamento. Allo stato attuale non viene prezzato nessun aumento, ma solo al 7%. Quindi potrebbe essere interessante nel caso in cui dovesse uscire un dato un po' più elevato. Magari potremmo vedere, chi lo sa, un dump dei mercati, un crash di Bitcoin. Non lo so, ragazzi, provate a dirmi voi nei commenti che cosa secondo voi potrebbe capitare al mercato in caso di tutti questi eventi, tutte queste escalation di eventi che potrebbe capitare. Quindi nulla, ragazzi, vi lascio con questo dubbio. Più che dubbio, vi lascio riflettere su tutte le cose che vi ho detto e mi raccomando, andatevi ad iscrivere su GoInvest Group su Telegram, perché ragazzi, se non ci siete, non riuscite a comprendere effettivamente quanto può essere interessante un gruppo come quello. Ciao.